Da Ad altri Lidi, ad altri porti di Lino Bertolas, mio fratello, leggerò una poesia che si intitola Viaggio. Non ciò che i tuoi occhi hanno visto, tempesta elettrica sulla retina schermo, ma solo i paesaggi del cuore hanno ragione di esistere dentro. È lampo fuggevole il tempo, a volte fermo, e la musica è chiave che apre il tuo libro calendario di giorni e parole, dalla A di amore alla Z di Zoe. Vita, sconfinata distesa di mare, assenza di boe. A navigare la bussola non è strumento bastante, né la stella polare. Ti siano compagni di bordo le nuvole erranti e ali protese di cormorani in volo. Così, quando il tuo viaggio avrà fine, calme acque di un porto, terra ospitale, saprai che meta non era l'isola, o l'ambito rifugio di baie, lagune e rade, ma ogni momento vissuto nel navigare. Il vento, il cielo, le onde, lungo le strade del mare. Per il Festival Internazionale della Poesia di Milano, un saluto da Renata Bertolas.